Fine settimana all'insegna del tempo stabile, un fine settimana veramente estivo, con temperature ben al di sopra della media, grazie a questo è un anticiclone che impedisce il passaggio di semi perturbati che invece stanno interessando con una circolazione depressionaria alle regioni meridionali italiane, quindi prevediamo su Venezia e sul veneziano preferenza di cielo sereno, un po' di foschia, quindi un po' di cielo con nubi stratificate, sottili durante le primissime ore del mattino, ripeto foschia che poi si dissolve velocemente, i venti saranno deboli di direzione variabile, la regime di brezza sulla costa, le temperature le abbiamo dette, cioè minimo 21-22 gradi, massime 26-27 sul mare, ma ben al di sopra dei 30 gradi all'interno, quindi 31-32 gradi, poi c'è da dire che queste temperature ci accompagneranno, temperature massime anche almeno per la prima parte della prossima settimana, quindi con temperature di 6-7 gradi al di sopra della media. Per finire l'altariatico in questa situazione è previsto quasi calmo, poco mosso, ma in prevalenza quasi calmo.